musica Cazzo c'è il frasso, non abbiamo po' di cazzo c'è il frasso, non abbiamo po' di cazzo c'è il frasso. Allora tu guarda, si chiacchiere. L'hai vista nel video, perché l'alto di letterata, che l'ho vista è la diagonale dell'oro. Ma donna che conti fa con me, si chiacchiere. Si! Guardalo! Guardalo! Guardo! Trattando! Guaro! Vamo, vamo, vamo! Vamo, eh? Guarda! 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 Destra, destra, destra! Silvio! Brava! Eh, Silvio, troppo forte, Silvio! Tornato il 3, devi fare come i Totti! Un pochino di distanza, ragazzi, ancora mezzo metro, ci siamo, fermi lì! Molti capitano e direi! Oh, oh! Bravo, lollo! Dai ragazzi, dai che inri! Dai giù, dai giù! Dipo dietro! Dentro! Dai, Ogin! Protagonista! Faccio una squadra per te. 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 Si prende! Giallu! Sinistra, Giallu! Chi va? Chi va? Chi va? Chi va? Chi va? Giallu, Giallu! Giallu, Giallu! Preso, preso! No! No! Da me, grazie! Due, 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 due! Fatti! Fatti, due! Fisco, ok ragazzi! Due, due! Marcia, attaccati anche tu, attaccati! Vieni, attaccati! Vieni, attaccati! Vieni, attaccati! Attaccati! Presa, presa! Ma porca mia! Calma, calma, calma! Vieni, buono! Vieni, attaccati! Vai ragazzi! Vieni, attaccati! Dammelo sotto! Allora, fermati lì! Ci siamo alla Gerale! Ci siamo alla Gerale! Ci siamo alla Gerale! Due, due, due! Un altro! Dentro! Più! Ho visto, ho visto anch'io! Ci vediamo i capelli! Infatti, pensavo, posso prendermi la faccia con il Gatorade! No, no, no! Marci! Andiamo, andiamo! Largo destra, largo destra, largo destra! Paraglian! Ok, ok! Sica presa! Bravo il Balottino! uto! Terra! Lua! Bravo! Bravo! Dietro, la... Dietro, ragazzi va bene, va bene, va bene. Senti fermo. Bene! No, no, mi pazía! Nientra! Entra! Entra! Guarda Simo, guarda Simo. A posto, a posto, a posto. Brava, brava, brava. Sì, Fulvio, grande Silvio, dai così. Tutto lo spazio Silvio. Gira, gira. Bravati, bravo. Giorno, gira. Giorno. Giorno. Guarda, guarda, guarda. In senso che fa gol? Fai il giro a staccato. Inivano. Spoggiati Fabio. Ho! Presa, presa! Capite! Giallu, scaricali. Giallu. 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 Vai lì l'1-2 che ti va in porta. È facile lì, dagli la faccia che ti va in porta. Giallu. Subito, dai, dai. Vieni, vieni, vieni. Vieni, vieni. Vai, vai, vai. Fermali la palla, grazie. Basta, ci sei, ci sei, ci sei. Dai, dai. Stanno qua, ragazzi. Alla ferma. Ok. Ok. Un passo a destra. Ok, dai. Due al fischio. Due. Dai qua. Fermi. Chi era il fischio? Fabio, Fabio. Lei, lei. Chiara qua. Gioca, Oghi. Gioca, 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 Oghi. A posto. Gioca. Un09. L'ietro sta palla! Dai tagliari! Vai, vieni. Vai, dentro. Vai dentro. Signora lo fai servire quellomic présente. Viene passare sì. Vabbè, ragazzi. Vai ragazzi! Sì! Vai, vabbè, vabbè. Alzati qua nelou. L'ha fatto, ormai. Vai, l'ho va bene? Pretta a 5. Poi intend'anni. No, no, gl içiamo Tenemos. Viene. L'ho preso! Guarda guarda! Dai Marci! Andiamo dietro! Anche Presto! L'ho preso! Guarda, si contratti loro due. Se l'allarghi andiamo in porta, eh. Sta, sta. Va. Ehi! Nooo! Basta Teo, basta! Teo! Basta Teo, basta! Teo, Teo! Nooo! Gioco! Ci siamo, ancora un po', ancora un po'. Mezzo, mezzo! Brava! Bravo, Lucchino! Come vieni? Meti la nipa, no! Meti la nipa, no! Meti la nipa, no! Oh, la gà! Sì! Grazie, grazie, guardano! Visto! Bravo, Lino! Cambio, grazie. Cambio! Due, due lì, subito! Marci, fermati lì, fermati lì! Gianlu con Marci! La prima che esce! Luca, Gianlu! La prima che esce, vai a fare la punta e esce gli occhi! Largo sinistra, largo sinistra! Vieni lì, Ugo che non va! non va! Ragazzi, il pallone, facciamolo girare il pallone! Vabbè, Ugo! Vieni via, vieni via Gianlu Gioca, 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 gioca ragazzi Oggi, vai dentro Gianlu, vai a giocare davanti Gianlu, vai a giocare davanti Gioca, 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 gioca Timo, ci sei? Ragazzi, la palla è mia La faccio toccare a terra e in gioco Oh, c'è Angela questo pallone Marco, senti lì davanti Luca, tornare dietro, Luca Il nostro taglierà loro Il nostro taglierà loro Il nostro taglierà loro Il nostro taglierà loro Occhio, occhio Destra è partito, destra è partito Oh, oh Sinistra, sinistra Calma, palla girare sta palla Gianlu, fermati lì Luca Provalo Vieni Vieni Pallo Luca Ragazzi, andate a prendere quel pallone, Scoff Ragazzi, andate a prendere quel pallone, Scoff Prova a vedere. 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 Prova a vedere.